quando quel giorno arrivò alla vita, le diedero il nome di una principessa, Sofia. Aveva già i capelli in testa e con quei suoi occhioni già aperti guardava il mondo incuriosita e vide la mamma, vide la nonna che era già non vedente, però ne sentì la dolcezza e l'amore. Un angelo comparve accanto a lei, che le disse, ma la sua voce la sentì soltanto lei, Sofia, e la nonna. Sofia, raggio di sole, sarà regina se Dio vuole. Sofia crebbe, diventò una bellissima ragazzina dai capelli lunghi, neri, ricci e dei grandi occhi neri, dolcissimi. Una bambina bellissima, dolce, che voleva bene alla nonna, un raggio di sole, che un giorno disse alla nonna, nonna, sarò io la luce dei tuoi occhi, il raggio di sole dei tuoi occhi. E faceva le imitazioni della nonna, perché la nonna cantava, e anche il raggio di sole voleva cantare come la nonna, e le faceva degli spettacolini cantando e improvvisando con grande fantasia, ma anche con una bella voce. Giocava anche al basket ed era bella ed alta e sapeva giocare al basket. Raggio di sole, le diceva la nonnina, sarai regina se Dio vuole. E lei continuava a dire alla nonna, sarò la luce dei tuoi occhi, nonnina, non ti preoccupare, ti guiderò io. La nonna le faceva tante coccole e si volevano un bene dell'anima. E le diceva cosa dovrebbe fare da grande, come si doveva comportare. E lei continuò crescendo. Raggio di sole, Sofia, con il nome di una principessa, dai capelli lunghi, neri e ricci. E un giorno lo incontrò il principe. Lei non sapeva che fosse un principe, ma era un principe. E allora finalmente diventò la regina Sofia. Raggio di sole, sarai regina se Dio vuole.